Chi sei tu? Chi so io? Miserabile fallito Te non sei niente Sei solo un nipote di un'anziana che si piscia sotto e c'ha la fedina penale sporca Ma battene l'affanculo va! Ma perché non pensi alla tua nonna? A quella marchettara di prima riga? Perché che ci vogliamo raccontare, Flaminia? Che le uniche palle che ha maneggiato sono state quelle del blasone? Cavaliere del lavoro Ma se ci avete uno stemma di famiglia che ha marcatato in concima agricolo Ha sfollati! Ma che ti pensi? Che ti pensi che io non lo so che casa Ciambelli prima era una casa cantoniera Anzi, so pure una cosa in più io che ci passava in rapido delle 10.45 Natali illustri Dove stanno questi Natali illustri? Dove stanno? Mario non ti riconosco più Ah no? Però quando giocava la papera ciecata al grillo marziano Me riconosci sempre com'è? No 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 No